Beati Immaculati in via Da sì te tre immagini volgiamo il nostro pensiero inorridito A consolarsi nella giocondità di un animo casto e temperato Qui si vede verificato quel detto del Salmo Che il Signore ha posto ai suoi confini la pace Tutti infatti sensi e anche esteriori Con la modesta e virtuosa loro compostezza Spiegano al di fuori e quasi sull'ingresso di questo regno interiore La tranquillità, la sicurezza che vi soggiorna Siede, quivi, la volontà ragionevole e quasi regina Autorevole nell'aspetto, ma dolce Qui fanno corteggio amoroso mille affetti di candida innocenza E di ingenua semplicità Vedi, quivi in basso le passioni Che osseguose alle sue leggi E ordinate e dirette sotto forte custodia delle virtù Accrescono bene la gloria Di chi con tanta saggezza le infrena e governa Un'armonia grata e gioconda di tutte le potenze Empie ogni cosa di soievità, di letizia, di giubilo Non è nemico che qui sinoltri attubarne la calma Perché fine da lungi è debellato e respinto Una luce fulgidissima e serena Di cui sempre sfavilla il cielo superiore dell'anima La rende impenetrabile alle frodi maliziose E agli oscuri tradimenti La sicurezza e il testimonio fedele della buona coscienza Impinguano le ossa di gloria E apprestano un perpetuo convito Di soda allegrezza al cuore E la speranza certificata dall'esperienza Di abbondanti consolazioni Che Dio piove a conforto Gli apre quasi La beata porta del cielo Perché possa mirare Colà riposta la sua corona E come il luogo del suo possesso E ne attrae una larga vena Di quell'immutabile felicità Sulla terra odorosa e feconda Di quest'anime immacolata Secondo che a tali anime Il salmista già disse Competersi la beatitudine almeno in coata Anche in stato di via Beati immacolati in via